Da bambino, pensavo che la neve fossero lacrime di Dio, congelate dai nostri peccati. Stremato dalla fame, guardavo il cielo, sperando che piangesse per me, che volesse salvarmi. Ma non fu Dio a salvarmi, fu lo scrigno. Mi portò in una bella casa, mi offrì l'autipasti, un letto caldo. Per la prima volta, qualcuno tese la mano e mi mostrò umanità, compassione. E fu allora che feci un voto, promisi di non voltare mai le spalle a chi mi aveva salvato, in assenza di Dio. E hai servito lo scrigno, sapendo bene di cosa fosse parte. L'ordine ci aveva fatti incontrare. Ero in debito, e mi sono sdebitato salvando questa città dall'autodistruzione. Quel debito l'ha motivato, ha pervaso il suo hugr, l'ha guidato, e non l'ha più abbandonato. Ma tu non hai mostrato la stessa compassione. In troppi hanno sofferto per mano tua, in tutto questo. È vero. Forse mi merito questa morte. Ma sono solo un misero ingranaggio in una macchina che opera inarrestabile. Non per molto. Dove andrai? Non ci saranno lacrime a scenderti. Non ci saranno lacrime a scenderti.